direttivo regionale di Forza Italia a Padova, al centro le elezioni comunali del 10 giugno e le possibili alleanze. Il coordinatore Paroli, ancora 48 ore per decidere. Consultazioni tra PD e Movimento 5 Stelle per la formazione del nuovo governo. Dal Partito Democratico di Treviso una proposta al direttivo nazionale del 3 maggio, consultazioni tra gli iscritti. Colpo grosso in un'abitazione in centro a Venezia, la proprietaria derubata dal portafoglio in cui teneva le chiavi di casa, i ladri individuano l'appartamento e rubano diamanti e gioielli per 100.000 euro. Dal 28 aprile al 1 maggio saranno in vigore misure per la gestione dei flussi turistici a Venezia. Dopo l'ordinanza emanata a Carnevale, l'amministrazione comunale continua la sperimentazione. La vicenda del piccolo Alfie Evans, il bimbo inglese affetto da una grave malattia neurodegenerativa. Oggi la dura presa di posizione del patriarca di Venezia Moraglia. Buoni i dati del turismo nella Marca in questi giorni di ponti primaverili. Intanto gli albergatori chiedono norme stringenti per gli affittacamere. Ci sono troppi abusivi, dicono. L'Imoco Volley sempre più vicino al suo secondo scudetto. Grande vittoria contro Novara con un secco 3-0. Prossima gara, quella decisiva, domenica al Palaverde. Buonasera e ben ritrovati con l'edizione del Veneto dei telegiornali di Antenna 3. Apriamo con la politica, avviato il dialogo 5 Stelle Partito Democratico per un eventuale accordo di governo e ora si aspetta la direzione del Partito Democratico prevista per il 3 maggio. Intanto dai territori si leva la richiesta di una consultazione tra gli iscritti al PD, mentre la Lega è perplessa sulla reale chiusura del dialogo tra i pentastellati e il Carroccio. Governo 5 Stelle PD sarà la direzione dei democratici convocata per il prossimo 3 maggio a decidere sull'apertura dell'eventuale confronto con il Movimento 5 Stelle e le ripercussioni di quanto sta accadendo a Roma arrivano anche nei territori. Dalla provincia di Treviso è partito un documento nel quale si ribadiscono 3 aspetti fondamentali: la fiducia nel Presidente della Repubblica, la necessità di identificare punti programmatici chiari ed irrinunciabili e soprattutto una consultazione tra gli iscritti. Chiediamo che il partito coinvolga gli iscritti attraverso modalità di consultazioni previste dallo Statuto proprio sul modello del Partito Socialdemocratico tedesco, in modo da avere la più ampia condivisione possibile di qualsiasi progetto di governo che si voglia mettere in piedi. Di certo la base del Partito Democratico è frastornata dalla situazione nella Marca come altrove. Il segretario reggente Martina ha comunque sottolineato, richiamando la responsabilità, che se si è arrivati fin qui è perché altri hanno fallito, visto che per 50 giorni diversi tentativi non hanno prodotto un esito utile. I Dem riconoscono il passo avanti del Movimento 5 Stelle che ha chiuso il confronto con la Lega, ma è proprio su questo che anche a Treviso si aprono molte perplessità sulla reale chiusura del dialogo, come ribadisce il segretario provinciale neodeputato del Carroccio Dimitri Coin. Bisogna aspettare il risultato delle prossime elezioni in Friuli e poi dalla prossima settimana credo si possa cominciare a ragionare seriamente su quello che sarà un'ipotesi di un futuro governo. Certo che se l'ipotesi di un governo 5 Stelle PD poco pare piacere alle basi dei due partiti, un centrodestra all'opposizione piace ancor meno ai militanti del Carroccio. Pensare che possa essere escluso da qualsiasi ragionamento sulla composizione del prossimo governo è francamente poco digerito e poco digeribile da parte dell'elettorato nostro e dello stesso movimento nostro. Intanto nel pomeriggio a Padova si è riunito il direttivo regionale di Forza Italia, al centro le prossime elezioni comunali in Veneto, in programma il 10 giugno, le possibili alleanze all'interno del centro-destra. Il coordinatore Paroli dice ancora 48 ore per decidere, sentiamolo. Nel giro di pochissimo, quindi tra oggi e domani, insomma al massimo il weekend, ma io credo che tra oggi e domani si provi e si capisca se ci sono le condizioni programmatiche per riproporre un centrodestra unito. E allora Forza Italia, come ha sempre fatto, antepone la possibilità di dare un centrodestra unito al proprio utile interesse, che sarebbe quello di andare separatamente. Questo lo sapremo a breve, quindi non è né un andiamo da soli a prescindere, né un ok facciamo il centrodestra.
E adesso la pagina di cronaca, a partire da un maxi colpo in un'abitazione in centro storico a Venezia, in zona Santi Apostoli. Diamanti e gioielli per un valore elevato, probabilmente superiore ai 100.000 euro, custoditi in una cassaforte, sono spariti dall'abitazione di una donna a cui nei giorni precedenti erano state rubate i portafogli che conteneva pure le chiavi di casa. Per i ladri tutto è stato perciò facile mettere a segno il furto. Approfittando dell'assenza della donna che si era recata dal fabbro per far cambiare la serratura, i malviventi hanno svuotato la cassaforte che era murata nella camera da letto. Sull'episodio ora indaga la polizia. Grave incidente questa mattina in A4 tra i caselli di Vicenza Est e Vicenza Ovest a causa di un tamponamento tra 3 mezzi pesanti. Ha perso la vita un camionista. Ennesimo incidente questa mattina sulla A4 tra i caselli di Vicenza Est e Ovest. Alle 7:30 circa i vigili del fuoco sono intervenuti poco prima delle gallerie in direzione Milano per un tamponamento tra 3 mezzi pesanti. Deceduto un autista. I pompieri accorsi dalla sede centrale hanno messo in sicurezza i veicoli e non senza difficoltà liberato l'autista. Purtroppo, nonostante i soccorsi, il personale medico del SUEM 118 ha dovuto dichiarare la morte del conducente, che occupava l'ultimo autoarticolato. Illesi gli autisti degli altri 2 mezzi. Sul posto la polizia stradale e gli ausiliari dell'autostrada. Lunghe le code che si sono create, arrivando anche a 13 km. Grossi problemi di viabilità a causa dell'uscita obbligatoria al casello di Vicenza Est. Congestionata tutta la bretella della tangenziale sud e viale Annecy. E la situazione permarrà almeno per l'intera mattinata. Un siciliano di 44 anni è stato arrestato dai carabinieri di Verona in flagranza di reato per maltrattamenti in famiglia, violenza e resistenza a pubblico ufficiale. L'uomo, che ha precedenti penali, era rientrato a casa visibilmente ubriaco e aveva aggredito la moglie, costringendola a chiamare il 112. All'arrivo dei militari, il 44enne ha aggredito pure i carabinieri cercando di sottrarsi all'arresto. Così sono scattate le manette e l'uomo è stato portato direttamente in carcere. Voltiamo pagina. Dal 28 aprile al 1 maggio saranno in vigore misure per la gestione dei flussi turistici in centro storico a Venezia. Dopo l'ordinanza emanata a Carnevale, l'amministrazione comunale dunque continua la sperimentazione per mantenere Venezia viva e vivibile per tutti. Venezia ci riprova e continua prima in Italia il suo programma sperimentale di regolamentazione dei flussi turistici in città nelle giornate da bollino nero, le stesse previste dal sistema autostradale. Dopo la prova generale andata in scena lo scorso Carnevale, la nuova ordinanza firmata dal sindaco Brugnaro sarà operativa da sabato 28 aprile a martedì 1 maggio per una Venezia viva e vivibile per tutti. Spostiamo la prova di lancioni che arrivano dal Cavallino, e per cui invece che passare per San Marco andrebbero alla parte delle fondamenta nuove, dove adesso ci sono dei pennelli, dove sono le motolance, diciamo, della CTU. In questo momento l'abbiamo fatto in maniera ancora provvisoria, perché prima dobbiamo vedere se funziona. In quelle giornate potrà essere deviato l'accesso pedonale sulla direttrice Piazzale Roma, Piazzale della Stazione Santa Lucia, Strada Nuova, consentendone l'accesso ai soli residenti e frequentatori abituali della città, muniti di carta Venezia unica, compatibilmente con i flussi, ai visitatori diretti nel sestiere di Cannareggio e nella porzione del sestiere di Castello, limitrofa a San Giovanni e Paolo. I serpentoni umani diretti a Rialto o San Marco saranno fatti proseguire su percorsi alternativi. Cerchiamo di alleggerire il flusso spostandolo su un'altra direttrice che è quella di Rialto. Poi di nuovo lo blocchiamo, se dovesse essere intenso anche quello, lo spostiamo nella direttrice dell'Accademia. Per quanto riguarda i lancioni Gran Turismo provenienti da Cavallino Treporti, Jesolo, Musile di Piave e Quarto d'Altino, questi avranno il divieto di sbarco negli abituali approdi di Riva degli Schiavoni e dovranno indirizzarsi verso quelli allestiti alle fondamente nuove. Per evitare il blocco del traffico in Piazzale Roma, pure il Ponte della Libertà potrà essere limitato alla circolazione dei soli veicoli di chi è abbonato ai parcheggi di Piazzale Roma e Tronchetto, ai taxi, ai veicoli dei noleggiatori, nonché agli autobus di linea e non di linea, oltre ovviamente ai veicoli delle forze di polizia, del soccorso pubblico e dei servizi pubblici. Chiediamo a tutti la massima collaborazione, chiaramente chi viene risiede in albergo starà ovviamente più comodo, chi invece magari pensa di venire in giornata, ecco, forse non è la giornata che consigliamo di venire a frequentare Venezia. C'è angoscia per la sorte del piccolo Alfie Evans, il bimbo di 23 mesi affetto da una grave malattia neurodegenerativa
Qui la Corte d'Appello di Londra ha negato il trasferimento in Italia. Sulla vicenda oggi la dura presa di posizione del patriarca di Venezia Moraglia. L'Europa si spende per l'euro, dice, ma sembra continuare a balbettare in altri fondamentali ambiti. La vicenda di Alfie, il piccolo di 23 mesi affetto da una grave malattia neurodegenerativa, sta tenendo il mondo col fiato sospeso. L'Italia si è fatta parte attiva concedendo al bambino la cittadinanza onoraria per la presa in cura all'ospedale Bambin Gesù di Roma, ma la Corte d'Appello di Londra ha detto no al trasferimento del bambino. Alfie Evans resta all'A Hospital di Liverpool. Il bambino continua a respirare nel terzo giorno di distacco dalla ventilazione assistita permanente senza deterioramento delle sue condizioni, anche se appare un po' debole e non si è svegliato. La storia del piccolo suscita grande commozione ma anche dure prese di posizione. Da Venezia il patriarca Moraglia invia un messaggio dettato dal cuore di vescovo ma anche di uomo e di cittadino. Questo bambino, anche grazie ai media, è diventato davvero figlio nostro e figlio del mondo. La vicenda è molto triste perché chiama in causa la civiltà e la cultura, il diritto e la giustizia, le istanze etiche attorno a cui si fonda la vita di un intero paese, di molti popoli, di una nazione e di un intero continente, l'Europa, che purtroppo ancora una volta ci lascia profondamente delusi per come non riesce a trattare una questione delicatissima e così lancinante. L'Europa, scrive Monsignor Moraglia, si spende per l'euro, per le banche, per i parametri economici, ma sembra continuare a balbettare in altri fondamentali ambiti. Il nostro Paese ha saputo e soprattutto voluto cantare fuori dal coro, mostrando in tale vicenda un'attenzione, una sensibilità e in una parola un'umanità che in fondo da sempre appartiene all'Italia. Con le parole che ha usato pochi giorni fa Papa Francesco, prosegue il patriarca di Venezia, vorrei anch'io ribadire che l'unico padrone della vita dall'inizio alla fine naturale è Dio e che sempre il nostro dovere è fare di tutto per custodire la vita. Nessun potere umano, politico può arrogarsi il diritto di impedire che altri stati e istituzioni scientifiche riconosciute come eccellenze si facciano carico del piccolo Alfie e intervengono in luogo di chi non ha più nulla da dire o da dare. Senza accanimento terapeutico, senza cioè trattamenti sproporzionati, ma anche senza abbandono terapeutico. Si tratta perlomeno di risparmiare il dolore come ora è possibile con le opportune e preziose cure palliative fino al momento della morte naturale. Solo così una società vive e progredisce, solo così si cresce in civiltà e umanità. Caso FAS, è arrivata la nomina commissariale per l'emergenza in Veneto e di queste ore la lettera di Angelo Borrelli, capo del Dipartimento della Protezione Civile della Presidenza del Consiglio dei Ministri, che ha inviato alla Regione lo schema di ordinanza. Nel documento si propone la nomina del Presidente della Regione del Veneto come commissario delegato a fronteggiare l'emergenza FAS. Il Governatore ha ringraziato per l'indicazione e la fiducia, ma ha dato il carattere strettamente tecnico dell'incarico, ha chiesto al capo della Protezione Civile Nazionale che venga nominato Nicola Dell'Acqua, direttore dell'Agenzia regionale per l'ambiente del Veneto, a suo tempo nominato coordinatore regionale su questo delicato tema. Buoni dati del turismo nella Marca trevigiana in questi giorni di ponti primaverili, anche se i numeri sono lontani dal boom del 2017 trainato dagli impressionisti e dalla dunata degli alpini. Intanto gli albergatori chiedono norme stringenti per gli affittacamere, ci sono, dicono, troppi abusivi. Oggi a Treviso abbiamo più della metà dell'offerta turistica all'interno di strutture che non sono normate. 25 aprile e 1 maggio i ponti primaverili da sempre segnano uno dei momenti di maggior afflusso turistico nella Marca e puntuale con l'arrivo dei villeggianti si apre la protesta degli albergatori nei confronti delle strutture ricettive alternative agli hotel, dagli affittacamere ai bed and breakfast agli affitti brevi di appartamenti, strutture non soggette a regole, spesso quindi terreno fertile di abusivismo, con effetti sulla concorrenza sleale alle strutture registrate che pagano le tasse, ma anche sulla sicurezza. Di qui l'appello della categoria che si inserisce nella campagna elettorale a chi governa e governerà la città. Chiediamo all'amministrazione, sia quella presente sia la prossima, di prendere in mano questo e di essere loro i fautori della legalità. Crediamo sia una cosa importante. Non solo per quello che riguarda un problema di competitività, ma anche per quello che riguarda un problema di sicurezza, perché non sapere chi dorme e non poter controllare chi dorme all'interno della struttura è un rischio anche sociale non indifferente. 160 alberghi, 1100 strutture in totale, questi i numeri della ricettività nella Marca, ma proprio la presenza di numerosi affitti irregolari rende difficile avere numeri esatti su presenze ed arrivi in questo periodo del 2018. Quel che pare certo è una lieve flessione rispetto al 2017.
La sensazione è che siamo in calo rispetto all'anno scorso, forse perché l'anno scorso in questo periodo c'erano degli eventi veramente importanti. Mostra sugli impressionisti ed adunata degli alpini hanno portato al record dell'anno scorso. Il 2018 registra comunque buoni risultati rispetto ad esempio a 2 anni fa, segno di una città ed una provincia che grazie a cultura ed enogastronomia comincia sempre più a vivere di una vita propria e non solo di luce riflessa di Venezia o delle spiagge quando non c'è il sole. Asta deserta oggi per l'acquisto del Vicenza Calcio. In tribunale solo i francesi che hanno ribadito la loro intenzione di comprare. Vediamo. Non possiamo fare tutto da solo come una squadra di calcio. Noi abbiamo una referenza calcistica, siamo del mondo del calcio. Che l'ultima speranza di salvare il Lane e farlo tornare all'antico splendore venisse dai francesi si sapeva ormai da settimane, ma nessuno si aspettava che nemmeno loro oggi, benché gli unici presenti in tribunale, si sarebbero fatti avanti. Eccolo l'uomo che da mesi cerca di portare a casa il risultato, un imprenditore di successo che ha risollevato il marchio Puma, figlio d'arte, cresciuto tra un business e l'altro, figlio di un presidente sportivo, ma a Bryce Desjardins e alla sua cordata manca qualcosa. Abbiamo problemi tecnici semplicemente perché siamo stranieri e che abbiamo bisogno di un sostegno locale anche per tante cose come la fiscalità. Io vivo qui da 2 anni e sicuramente che se guardiamo il bando manca qualcosa. Nel bando è necessario dimostrare di aver pagato le tasse in Italia da almeno 3 anni, da qui l'appello agli imprenditori locali. Io parlo per l'attività locale, abbiamo bisogno di essere accompagnato su tanti punti, culturale, territoriale e anche non vogliamo prendere l'identità di Vicenza. Vicenza è italiana, noi siamo internazionali e abbiamo bisogno di una base italiana. Giovedì un nuovo incontro con il giudice per portare nuova documentazione e capire se le condizioni del nuovo bando d'asta possono essere più favorevoli a questa cordata. Un bando che con tutta probabilità verrà aperto già da domani perché di fatto oggi l'asta è andata deserta. Un nuovo bando con una base inferiore nella speranza di prendere per i capelli la società prima che finisca in retrocessione. In quel caso le condizioni sarebbero diverse, la squadra avrebbe già alle spalle l'ultima partita di campionato contro il Bassano, una partita che sui social i tifosi delusi starebbero già boicottando. Ci fermiamo adesso per pochi minuti di pubblicità, restate con noi, a tra poco. Rieccoci in diretta, è la cronaca ad aprire questa seconda parte dell'edizione del Veneto dei nostri telegiornali. È accusato di tentato omicidio pluriaggravato il buttafuori di una discoteca di Vicenza, oggi già allontanato dalla stessa, è accusato di aver accoltellato alla gola un cliente. L'indagine era partita quando quel giovane tunisino era arrivato in pronto soccorso a Vicenza con una ferita profonda che dall'orecchio arrivava alla gola, un solo centimetro in più e per lui non ci sarebbe stato più nulla da fare. Un intervento chirurgico in extremis gli ha salvato la vita, da lì sono partite le indagini per trovare il colpevole. Il giovane riesce solo in parte a ricostruire la serata che ha avuto quel tragico epilogo. Quella notte, il 12 febbraio del 2017, insieme ad un amico e alla sua fidanzata, erano andati alla discoteca Custom di via Zamenhof. In pista avevano avuto un diverbio con un gruppetto di nordafricani che avrebbero molestato la loro amica. Da qui il buttafuori aveva cacciato tutti e loro avevano ripiegato per un altro locale lì vicino, il Cadi Dennis, e proprio nel parcheggio di quel locale il tunisino è stato accoltellato. Un lavoro di 1 anno e mezzo per visionare le immagini delle telecamere di videosorveglianza, sentire testimoni, intercettare le telefonate. Alla fine il colpevole verrà fuori. Non sono stati i nordafricani a tendere l'agguato al giovane, ma bensì il buttafuori della discoteca. Quest'uomo, residente a Vicenza, è pregiudicato. Quella sera ha chiamato con sé il fratello, ha inseguito i 3 fino al parcheggio del Cadi Dennis per tendere un agguato al tunisino. Le indagini preliminari sono concluse, l'uomo è già stato allontanato dalla discoteca per cui lavorava, ma ad oggi è ancora in libertà. Cambiamo argomento, siamo allo sport, volley, una grande Imoco che a Novara si impone con un secco 3-0 e si avvicina sempre più il secondo tricolore per la squadra.
Finale scudetto, la gara 3 è tutta giallo-blu, con l'Imoco che spugna il Novara e si porta a casa un punto preziosissimo. Una partita senza errori per le Pantere che fin dalle prime battute dimostrano grinta e non lasciano nulla di intentato. Si portano fin da subito avanti, travolgendo al Pala Igor un Novara questa volta poco preciso e con una percentuale di errori più alta di gara 1. L'Imoco dimostra i denti e tenta il tutto per tutto, aggiudicandosi la partita con un netto e perentorio 3-0. La gioia del successo però viene offuscata dall'infortunio al secondo set della centrale bolzanina Ralfa Folì. Durante un attacco ricade male e finisce a terra portandosi le mani sul ginocchio sinistro. L'atleta dell'Imoco viene portata in spogliatoio in barella. Per lei potrebbero esserci dei problemi ai legamenti. Le Pantere però al terzo set non mollano e giocano per la compagna costretta a seguire la partita dalla panchina. I parziali parlano chiaro: 12-25, 19-25, 19-25. Una vittoria che fa volare le giallo-blu verso il tricolore. Al termine della partita la gioia delle Pantere e l'applauso dei numerosi tifosi giunti dal Trevigiano. Una grande vittoria, dice il coach dell'Imoco Daniele Santarelli, ma il mio cuore è diviso a metà. L'allenatore delle Pantere era a 2 passi dalla giocatrice bolzanina quando si è infortunata. Ed ora occhi puntati su gara 4 a Villorba. Domenica, in un Pala Verde che sarà sold out, l'Imoco tenterà il colpo grosso. Il tricolore è ad un passo. Vi ricordo l'appuntamento con 20:10, si parlerà della politica, la politica nazionale con la formazione del nuovo governo. Dopo le novità di oggi in studio Angela Colmellere, deputata della Lega, e Sara Moretto, deputata del Partito Democratico. Dal Veneto ci fermiamo qui, vi lascio le previsioni del tempo, grazie per essere stati con noi, buon proseguimento di serata naturalmente con i programmi di Antenna 3. Arrivederci. Termoidraulica Susin. Se compri una caldaia, in omaggio il condizionatore. Termoidraulica Susin a 0 branco. Ben ritrovati al meteo di Antenna 3. Tempo asciutto e stabile sulle nostre regioni. Vediamo il dettaglio di venerdì 27 aprile. Sul Veneto cielo molto nuvoloso e a tratti anche coperto al mattino, ma non sono previste precipitazioni degne di nota. Più sole dal pomeriggio con il cielo che si presenterà sereno o al massimo poco nuvoloso. Temperature minime comprese tra 11 e 15 gradi, massime in calo tra 17 e 22 gradi. Situazione del tutto simile sul Friuli Venezia Giulia, anche qui molte nubi nella prima parte della giornata, poi più spazi soleggiati ovunque ma con locali e innocui addensamenti, specie sull'Udinese, senza ulteriori conseguenze. Le temperature minime saranno comprese tra 12 e 13 gradi, massime gradevoli oscillanti tra 19 e 24 gradi circa. Raggiungiamo infine il Trentino Alto Adige. Molte nubi anche con possibili isolati piovaschi al mattino un po' ovunque sulla nostra regione, ma col passare delle ore migliora con ampio soleggiamento su tutti i settori. Diamo infine uno sguardo alle temperature, le minime saranno comprese tra 14 e 15 gradi, massime previste in deciso calo tra 19 e 20 gradi. Dal meteo di Antenna 3 è tutto, arrivederci! Termoidraulica Susin. Se compri una caldaia, in omaggio il condizionatore. Termoidraulica Susin a 0 branco.